Aspetta stora qui, non t'abbia stella, è l'ora di Yuga. E l'ora l'imparà. Perché è l'ora di... Isa bientôt. Allez, Yuga. Saluti a tutti, ringraziabili con noi, felici di ritrovare Fabiola insieme ai Sabi Antoni. Accogliamo le nostre squadre insieme all'epica di un giro di Corsica, dunque mi parla assai di rally stasera. En qua squadra di Lazac Tour de Corse, Christian Leca, Guy Fiori, Philippe Perrault, salute. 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 Insieme già il tempo di rally, il tempo di un giro di Corsica, campionato del mondo di rally, Christian. Dopo 1973. Contunque. Assai. Ah. Si invecchio, Laurent, si invecchio. Perché l'hai fatto a quest'epica qui? Mica in 73, ma il primo giro di Stadio Gatto in 80. Bon, le matin assai sul giro di Corsica in un campionato di mondo o no? Per un momento sì. Abbiamo signato una convenzione con la Fédération Française du Sport Automobile, sinamente 2020, mi pare. 2020? 20? Yeah. Bon, ça va. Juste là, ça va. Siamo sicuri che la senza 2020. Dopo. Vidaremo. Bon, conoscete l'altra squadra? Appena. Parliamo di rally, dunque accogliamo la squadra di Pieve. Laurent Battaglini, Filippo Giovanni, Gianjo Prunetti, salute. Salute. Ma che cosa è la squadra di Pieve? E me lo domandavo il presidente, Filippo Giovanni, un po' a memoria viva. Di una soggio per organizzare due corsi. Facciamo rally regionale di Portivecchio e da qui a 20 aprile ma va Augusta Serena a Côte d'Enard. La Côte d'Enard dal 27 al 29 d'aprile qui, eh? Ma sto mese qui non si parla che di Vittorio, ci campiamo. Vi presento a me Sabiento a me, Patrizia Catacega, salute. Buonasera, salute, tutti i sportivi. Ce ne pas. Passiamo a prima e giochiamo a, giusto appunto, a Raffica. Bon, Cascavè, che la vi piace a vitezza, dunque ci vuole rispondere il più presto possibile. Ecco, il primo che picchia è quello che risponde. Rispondete bene, pigliate 20 punti. E mani, tanto funzo e cominciamo. Prima domanda, che regione di Francia ha come specialità a flamencuche o a choucroute? L'Alsace. Risposta 1. No, l'Alsace è perché ci hanno preso il campionato di mondo, ma ora l'abbiamo ripreso. Hanno rubato il giro di Corsi. L'abbiamo ripigliato. Anche i razzi che non ci hanno rubato via dello. Per impiazzare la choucroute. Hanno scambiato un figatello, perché mica? Ma si sottenta la salsiccia. Hanno scambiato un figatello per saucisse di Strasburgo. Vale, rimettiti il gas, seconda domanda. Qual è su Belgico? Vincitore di un giro di Corsica in 2011 e 2017, squadra di Pieve. 2017, Chris Mick. Thierry Neuville. Thierry Neuville, oui, c'est lui le Belge, responsable. E c'è un petit déclic énorme. C'è stato il dubito anche Thierry, che dirà Belgico di no. Con chi serie americana tra 1990 e 1996 l'attore Will Smith è diventato famoso. Il titolo di questa serie? Serie americana. La série qui a révélé Will Smith, c'était le... Je suis déçu. Le Prince de Bel-Air. Le Prince de Bel-Air. Prince de Bel-Air. E è una Come la Chevrolet. Interessante perché chi per la prima volta agli Stati Uniti si vede nuove famiglie nere che fanno parte di classe sociale alte, che non era mai accaduta. La sutilità l'ha vista Christian, la Chevrolet Bel-Air. Sì. No. Voilà. Tutto in rapporto con la vettura. Quasi.
In che annata il Giro di Corsica è diventato una prova di un campionato di mondo di rally? La detto un anzi. 73. 73, risposta buona. E a volta Si è giocata a poco, eh? Si è giocata a poco. Che città di un Mediterraneo ha come porto principale il Pirée? Atene. Atene, risposta buona. Allora, No, è stato più... Adena è una città Laurent di un Mediterraneo, dunque che subirebbe quantunque uno dei porti più importanti d'Europa e di un mondo di noi, e si può dire che ha dato ancora di più fama a questa città d'Adena che noi conosciamo per la sua storia antica. La SAC Tour de Corse è in testa con 60 punti, siete giusti in daretto con 20 punti, bravi. Giochiamo a Variaviglia. A Variaviglia. Continuiamo a Variaviglia, sapete, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, Badrizza vi faccio 3 proposte, riflettete bene, rispondete bene. Così pigliate 20 punti. O mica. Ma se vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E noi cominciamo con la squadra di Pieve. Prima domanda, tocca a voi di rispondere. A Nantachi Vittura, Gilbert Thirion vince il primo Giro di Corsica in 1956. Ascoltate proposte. C'è 3 proposte. A Mercedes 300 a Porsche 356 Carrera o a Renault Dauphine. Renault Dauphine. Allora, voilà, dilla pure. Allora. Renault Dauphine. Bah oui, c'est ça, oui. Quindi questo domande a tempo, Siamo un regalo. Ci facci piacere, Merci a voi. Ci facci piacere di stesso. Bon, conoscete tutte le nostre strade, ben intese. Je connais tous les chemins de mon pays, ha detto. Ha detto l'altro. Che paese europeo ha più chilometri di strada, giusto appunto, tra allora, o più chilometri tra l'Alemagna, l'Italia o la Francia? Io penso che l'Alemagna. Vai. L'Alemagna. L'Alemagna. Ci ho ascoltato il copilotto di Guy Fiore, lui che sta alla radio, di Avrancia. Di Avrancia. A Francia, 950.000 chilometri Vabbè. a Francia. Non ci ho Dunque, mica risposto troppo lì. Monsieur, C'est le pays ami. quanto c'è chilometri di strada in Francia? Boh. Se Bomavi è ascoltato, invece di video sempre a Laurent. Un bel utacchi. Allora, quanto ce n'è? 950.000 chilometri di strada, dopo gira l'Alemagna e dopo l'Italia. E dopo l'Italia. Ecco. Allora, Ma cifri un binello mica, che tanto mi state mica assente. oggi abbiamo imparato Vale a qualcosa. pena. E professore, Sono attenti. Tocca a noi. Oggi professore, di grazie Di chilometri. chilometri. Chi era l'itinerario della prima corsa automobile francese in 1895? Allora, tra Parigi, Strasburgo, Parigi, Lyon, Parigi o Parigi, Bordeaux, Parigi. 1895. La première course automobile. Paris-Strasbourg-Paris, Paris-Lyon-Paris, Paris-Bordeaux-Paris. O Paris. Paris, Bordeaux, Paris. Paris-Bordeaux-Paris. Bordeaux-Paris. Perché Paris-Bordeaux-Paris? Perché li viaggio Perché siamo in 1895 quantunque. Oui. Non c'era anche TGV, non ci Non c'era ancora il TGV, ma va. Ci va fare là in Bordeaux. Oui, ma ci va volta. E l'hanno fatto, risposta buona. E se Lisano, quale che ha vinto anche detta? Quale che ha vinto? Un tale. E lui ha parlato. Emile Levasseur. Le Vassor. Levasseur. Più di 59 ore 59 ore. e per Bulta. Quello che dopo ha fatto i tour e pagare le Vassor. E ha fatto i suoi tour. Associo con M. Pan. È detta. E li conosci tu, Bon, abbiamo fatto un regalo anche a Dauphine. E Bon, le voleva un regalo a lei di nuovo. Attenta a questa domanda. Quando il Giro di Corsica torna in WRC in 2015, qual è che vince?
Tra. Allora, tra Chris Chris Mickey. Miki, Sébastien Ogier o Jari Matti Latvala. Latvala. Io tutti Vi questi. ringrazio Pastor Rigalo. Iari Matti Latvala. Come tu, che sei una Zani Micaeli. Risposta ora, ben intesa. Dai. E con una data io campionato io mondo. Boh, ma questa domanda è È un per finlandese. io e me, Finlandese. È un finlandese. Allora, Sabia io. comment Bon, siete a tocca va, eh? 60 punti, 80 punti, siete sempre in testa, bravi. Non su di continuare, mo da salutare au pubblico di stasera. Bon, je sais pas si ça va applaudir, mais en tout cas, ils savent faire du bruit avec les pieds. C'est le Collège Saint-Paul qui est avec nous aujourd'hui. Ouais, non, basta, allez, ça suffit, ça suffit, ça suffit, ça suffit, ça suffit. Che detto? Sinon, je sors. Merci d'être là, en tout cas. C'est un plaisir. Bon, ça vous plaît? Bon, alors on continue. Giughiamo a Trappola. A Trappola, dobbiamo preparati dai nostri candidati. Misi Barri, stasera abbiamo da parlare di rally polacche. E ma comincia ancora la squadra di Pieve. Allora, vostra Trappola concerna i rally Omica. Guage presque. Da quella domanda. Bon, se li rispondono bene, pigliano 40 punti, non rispondono mica, ripigliati 20 punti. Chi corsa di karting francese ha una corsa tra i breti? Come si chiama? I Bredi. I breti. I Bredi. Une course de karting française qui est une compétition entre prêtres et elle s'appelle Baba. L'église. Voilà. Elle s'appelle. Comunque facciano. I On Bredi. sèche. Hein. No? Le corse Beh, di mica. vettura. Bon, riflettendo appena, ma Era così facile, paraît-il. Ouais. No? Pas dire. la Padre Cup, una corsa che esiste da poi 10 anni, di già. In 2017 si è passata in Montpellier, e même une compétition interdiocese. Vorrei domandare a Padre Bocchecciamp di partecipare, chi gli piace di vittoria, di noi. E usa lo temo, te. Bon, vi siete presi 20 punti, così, senza fare nulla. Senza fare nulla. Preparando una domanda. Quindi è un pozzo, mica una trappola. Allora, in 1956, chi uomo, classificato secondo di primo giro di Corsica, ha una parentela con un grande organizzatore di manifestazioni sportive. In 1956, chi uomo, classificato secondo di primo giro di Corsica, ha una parentela un grande organizzatore di manifestazioni sportive. Vabbè. La rammentassi a classifica di sul Giro di Corsica. Contunque. Secondo colonna. No, la di Umica. Il secondo la di Umica. Un terzo. Au terzo. Nicolas Géniste, il y avait le second Thirion. Non, on aime Umica, Laurent. Ah, il vincitore l'abbiamo parlato non su dire a Thirion, Gilberto Sì. Thirion. E il secondo? E il secondo? Maurice Michi. Maurice però- Michi. E qual è Maurice Michi? E il babbo di Claude Babbo di Michi, Claude, che Michi. che ha organizzato ha organizzato il Trofeo Andros, Andros. campionato del mondo motocross e il presidente del club de 24 foot ore, 24 de Clermont. Il président du club de Clermont. E che gira Bon, senti sempre o tocca a tocca allora. organizzato il campionato T'avete 100 punti, t'avete 80 punti, bravi, sempre o tocca a tocca. Dunque, ti piglia un po' di punti a giocando a un Chapacap. Un Chapacap di stasera sarà un personaggio. 4 indizi per ritrovarlo. A primo indizio ti avete un'idea, pigliati 60 punti se l'avete. Se vi sbagliate mi cacciamo un'onda, siete tranquilli. Dunque, fate le vostre proposte, poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. E il primo indizio l'ascoltiamo con Patrizia. Allora, so parigino, ma a giocato subito che a Corsica era speciale.
A broada di vendela lavora e anche all'interno, che so un uomo indiado. Bon, comunque l'indizio, d'après ça met en 3,5. Donc c'est un Parisien qui a compris que la Corse était spéciale. Il a essayé de la défendre de l'extérieur comme à l'intérieur. C'est un homme engagé. François Poupogne. François Pupponi. No, non è Michael. È lui che non cerchiamo stasera. Tu lì? No, aspetta tu un altro indizio. Sino a un principio degli anni 90, malgrado le spine e i tanghi, ha provato a far sbucciare le rosole con un amico che odio non c'è più, ma che è tanto lontano. Michel Rocard. Michel Rocard. No. Allez, pas 40 punti. Un altro indizio. Les inconnus, sapete les inconnus? Gli sconosciuti. Si ne so resi di me dicendo che io era il più buono del peggio e che cercava di far avanzare le cose con la mia convinzione. Les inconnus se sont moqués de lui en disant que c'était le pire, qu'il était le meilleur. Que dans le pire, il était le meilleur, voilà. C'est ça, hein? Io del peggio era il più buono. Jean d'Ormesson. Jean d'Ormesson. No. Ora si chiama anche l'ultimo indizio per 30 punti. In Corsica, non ho mica mai stato là, ma vi ho lasciato un statuto. Per farlo, ci siamo ispirati di quelli di un'altra isola, dall'altra parte di un mondo, e a squadra di Pieve mi faccio una proposta e mi dice... Pierre Jox. Mi dice no, Pierre Jox. Infine l'avete, allez, l'ho risposta a voi. Quella io anch'io. Allora, Pierre Jox di sicuro aveva detto Rocard e erano assai liati, esperti hanno le stesse idee in Corsica. E dunque Pierre Jox si sa che è uno dei fondatori di Partito Socialista al Congresso di Pinè di 1971 e un puntello su partito durante il governo Mitterrand. O Stato do Jox di sicuro che dà un'autonomia più larga a Corsica e che ha fatto avanzare quantunque cose. Aspettiamo. 130 punti siete i nostri sapientoni di stasera. 100 punti giusto in daretto. Ma... Abbiamo Bartese e Blanc, aio. Allez, rigali. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogare quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, allora, basterà per stasera. Sapete ciò che mi dava? Mi dava una rivincita, una seconda tappa, chi? Come a un giro di Corsica, Dunque, Voltaretti, per noi basterà per stasera. Voglio ringraziare il pubblico e tutti i giovani di Collegio San Paolo. Patrizia Gadacega, me Sabientone a me. Buonasera. Venite giocare, Sabientoni.tv. Da qui una stundetta l'informazione non ta via stella. Dunque noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.